Raga ce n'è uno nel garagetto, raga ce n'è uno nel garagetto, Jagger Hai visto, Snoohoho bruciato questo No, Jagger era in giro nell'altro palazzo, raga Carica da irruzione in posizione Il drone è attivato E' mori, coglione Ma son dentro la, uh, minchia, eh l'ho visto uno Uno è qua Enzo, spara nel muro se riesci Oddio Madò Oddio No Preso, preso Madonna Madonna Difensori elettrici